Prima di cominciare le sue vendette, Peppino vuole rivedere i suoi familiari e tramite un amico fidato li mandò a chiamare. All'ora stabilita si presentarono all'appuntamento la sorella Ippolita e la zia Carmela Filastò. I tre si abbracciarono, felici e addolorati nello stesso tempo. Peppenetto, cuore mio, vita la mia vita, quanto male ti fecero. Peppino, ora ti procurano i soldi, così non puoi ir all'America. Prima in l'America a pensare a tutte le infame che mi fecero condannare. Tutti le voglio sterminare. No, Peppino, non mi fare morire questa pena, costituisciti, pago io tutti i spesi, facciamo un ricorso in appello, non voglio ma si sparge sangue. Sangue dissi e sangue va sì. I nemici miei l'hanno a pagare. La notte stessa Peppino va al cimitero e sulla tomba della mamma prega e chiede la sua benedizione. Poi fa il sacro giuramento. Questo era un rito, una tradizione di chi si spingeva nel regno della vendetta. Passata novità, i Peppi ritornau, ecco vici infamità, non serve manco Dio, sopra tomba di sua mamma, Peppenetto lo giurau, e stampato un doso cori, vendetta ci scriveu, e ora è pronto Peppi Musolino, in compagnia di la sua scopetta, la maravuci tu, ma lo destino, e ci ripete l'ora da vendetta, e verso Santo Lupo so cammino, porta un bicchiere umili infamo, comincia la battaglia, i Musolini e cavoli spezzari, un primo ramo. Era notte quando a Portino Capanno si illuminò e Peppe vette in ombra e subito sparò. Ma i grida che sentivo non erano in uomo, ma una certa Francesca Sigari, l'amante di Stefano Crea, che prima e l'ultimo respiro disse: li pagai cari, ora nell'odio che mi portasti. Furente Peppenetto s'avvicina, ricargo fucili e ancora spara, velica ogni fusta per rovina, ma ora infamità la paga cara, ma sento ancora qui e lamenti, che ci ripete fuci tremanti, sogno che non fece niente, non fece ma lo giuro so pesante. Pietà Peppino, pietà A sto Peppino. punto Peppe non vette più gli occhi, tra Sant'Alo Capanno e Verenda Stefano Crea inginocchiato sopra la povera sventurata, non sentiva più ragione. Ci ietta l'ultima due botti e credendolo che stavolta lo cianciao, t'oscuro dalla notte sa fu io. Ma chi non fa mi fu solo ferito, a morte l'ebbe invece gli innocenti, appena seppe tutto impeperito, tornò Peppino a caccia e due denti, quanto difficoltà aveva affrontato, ma si sputò le due lì cornuto, da loro morsona e tormentato, e la Madonna prega e cerca aiuto. Peppenetto non sapeva che Stefano Crea stava con l'amante e con un'altra persona che non ci colpava niente. Ma che poteva fare? Ormai l'ha sbagliato. E pregando la Madonna da sera, Peppe ciancì